6 destra in 6 sinistra su crinale molto lunga 60 tieni la destra su crinale la lunga 80 strinic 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 30 in 4 sinistra, stringe Chiaia in 5 destra 6 sinistra, 120 in 6 sinistra, lunga, stringe, tieni il centro su 150 in 5 sinistra, 20 l Grazie a tutti. Sinistra, 6 destra sul salto. 50, 6 sinistra sul salto. Finale. Non tagliare, 1 destra. A torno comune, in svolta, non tagliare, 1 sinistra, selciato scivoloso e tornante a sinistra, non tagliare. 3 destra e 3 sinistra scivoloso. Non tagliare, 3 destra, apre lunga. 30 sul traguardo, 70 allo stop.